Previsioni per oggi, al mattino, in pianura, alternanza di sole e nubi sparse, in montagna, alternanza di sole e nubi sparse, nel pomeriggio, in pianura, cielo sereno o poco nuvoloso, in montagna, nubi sparse con locali piovaschi. Previsioni per domani, al mattino, in pianura, cielo sereno o poco nuvoloso, in montagna, cielo sereno o poco nuvoloso, nel pomeriggio, in pianura, cielo sereno o poco nuvoloso, in montagna, alternanza di sole e nubi sparse.